L'ultima cosa che sentirono fu un respiro pesante dietro il finestrino appannato. Poi, solo sangue. Vallerossa è un borgo dimenticato, circondato da boschi fitti e un silenzio che sembra masticare il tempo. Nessuno ne parlava, finché cominciarono a sparire le coppiette. Era l'estate del 1983. Due adolescenti vennero ritrovati in auto, nudi, con colpi di fucile al volto. Le teste coperte da sacchetti neri. Nessun segno di violenza sessuale, ma le parti intime delle vittime erano mutilate con precisione chirurgica. La stampa, inizialmente timida, cominciò a parlare del mostro di Vallerossa. Ma la polizia lo negava. È solo un maniaco isolato, dicevano. Poi ci fu un secondo identico delitto, e poi un terzo. Tutti nelle stesse condizioni, giovani, appartati in auto, sempre nei pressi dello stesso bosco. L'arma era sempre la stessa, fucile da caccia calibro 12 con pallettoni. Ma il dettaglio più inquietante era l'assenza totale di tracce, niente impronte, nessun testimone. Nel 1985, un uomo fu arrestato, Guido Bernardi, ex macellaio, con un passato di disturbi mentali. Aveva un fucile compatibile e viveva vicino ai luoghi degli omicidi. Fu condannato all'ergastolo. Ma l'anno dopo, il mostro tornò. Stesso modus operandi, stesse mutilazioni. Stavolta però lasciò qualcosa, una fotografia, una Polaroid appoggiata sul parabrezza della vittima, una donna legata, ancora viva. Sul retro, scritto a penna, non era lui. La polizia censurò tutto, disse che era un emulatore. Ma a Vallerossa nessuno ci credette più, le famiglie lasciarono il paese, le case vennero abbandonate. Nel 1993, una cocchietta scomparve, mai più ritrovati. 2 mesi dopo, una lettera anonima fu recapitata a una giornalista locale. Conteneva i dettagli del primo delitto, informazioni che solo l'assassino poteva conoscere. E un messaggio. Mi sono solo preso una pausa. Tornerò quando vi sarete dimenticati di me. Oggi, Vallerossa non esiste praticamente più sulle mappe. Ma alcuni giurano di sentire ancora, nelle notti di nebbia, un respiro pesante dietro i finestrini appannati. E nessuno osa più baciarsi in auto da quelle parti.